Diego Spero risolvano Ho fatto il pacchetto di 6 mesi Della centrale Una bella barra nera sullo schermo Infatti ci pensa lui A posto Redimiti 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 Non ti sei redimessa abbastanza Redimiti Via tutti gli spiriti Via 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 Non ti sento tanto convinto Redimiti Redimiti Aspetta Vecchio Ce le direi un po' No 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 Isvira e l'acqua No Ma non è vero È solo redimiti Non lo sai No io mi tengo so Oh oh Lo vado No vecchio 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 Redimiti Redimiti Tira via Oh Redimiti Redimiti Che cazzo Che cazzo Che cazzo Bello Bello Mi sa che abbiamo sbagliato un po' Aspetta un attimo Il sottoterromone Forse non ho il cio Aspetta un attimo Non sto vedendo Aspetta un attimo Difficile scappare da sta polizia Accosti che sta in ghellondino Che cazzo Ecco Mi buttamata Però devi gridare Come fai Come fai Come fai Cocodrillo Nonno Promettimi una cosa Sì Promettimi che non dirà Nessuno il mio segreto No Non ne devo dire a nessuno Nonno Ma te lo metti È nel culo Dica sì Se vuole rifiutare Dica no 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 Dice adesso no Cristo No Hai accettato la nostra nuovissima offerta La ricordo Che gli verranno abbebitati più 5 euro Per il passaggio 45 euro L'offerta L'abbonamento con l'abbonamento con un complessivo di 55 euro Roberto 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 non me lo perde Ma Fai un culo Sì Ho la mano rosa Vedi No ma non è Vada Se io mi tocco pure qua così Vedi tipo Il dito Diventa rosa Per favore Per favore Io ti amo Io ti amo Cazzo ti amo Ti amo Non vuoi capire che ti amo No ma io devo andare Occhio Dove vai? Fermo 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 Denise Stai fermo Fermo Mi trattillo A me lo sembrano cercare Sanno chi ero Ma io non so Ma che cazzo è quello Ma Nabococca la mangiamo? L'ho toccato il Sky, l'ho toccato Sky Grazie, grazie, che la faremo, che la faremo Alla schumacher, te le prendo, siete presenze, guarda ti tutti allaschumacher! Tutto allaschumacher, mezzo allaschumacher Non c'è la miseria, tutto stai coppio, allaschumacher Grazie per la visione! Grazie a tutti Non ho perso niente ragazzi Grazie a tutti